Buona strada amici, eccoli finalmente i tanto attesi risultati dello Scout d'Europa Got Talent. Vai con la sigla! Per la categoria cantanti sono stati selezionati... Fulking, composing, hallelujah... You can't keep me quiet, when trouble went... Cut off my head, but it looked alright... Signore tu, mi scruti e conosci... La vetta del monte, l'orizzonte aperto, gli occhi al coraggio... Fra tutti i selezionati, sono risultati i nostri migliori talenti... Complimenti a tutti loro, un forte tra la la!